Scoprì molti anni dopo, quando seppi dare un nome a quello che mi era successo, che i rapporti tossici hanno un inizio molto simile. Tutto all'inizio è oltre l'idillio. Accade qualcosa di inebriante che invade la carne e i pensieri. Quando ero con lui io non ero solo felice, ero dissetata. Provavo qualcosa di simile a un appagamento. E quando non ero con lui sentivo uno strano disordine emotivo, una specie di febbre, una sete che dovevo placare. Vivevo le mie giornate in funzione di lui e senza di lui era come un intervallo, una pausa dall'esistenza. Mi spegnevo, in attesa di riaccendermi appena lo avrei rivisto. Ero appena diventata una giovane tossica, convinta, al contrario, di aver colmato quella zona irrimediabilmente cava della mia emotività. Io ero scivolata in una dipendenza senza accorgermene. Non sapevo neppure che esistessero le dipendenze affettive. Figuriamoci se avrei mai potuto immaginare di essermi impantanata in una relazione disfunzionale. Ero cupa e inebetita quando non c'era lui perché, ovvio, ero troppo innamorata. Ero euforica e sovraccitata quando stavo con lui perché, ovvio, ero troppo innamorata. Ogni piccola incomprensione era una sciagura emotiva perché, ovvio, ero troppo innamorata. Ed era vero che era tutto troppo. Non era vero però che ero innamorata. Mi ero ammalata. Troppo.